Siamo alla politica. Stati generali del PDL oggi in Veneto a Padova. La base chiede i congressi, contesta l'alleanza con la Lega. Fischi per Giancarlo Galan al suo annuncio di volersi riavvicinare ai fuoriusciti del partito. Sentiamo. Il Carroccio, ancora fedele in regione, nelle province e nei comuni, ma passato all'opposizione in Parlamento con la decisione di non appoggiare il governo Monti, una scelta che irrita tuttora e sempre di più alleati che cominciano a non sentirsi più tali. La Lega sta cercando di ritornare sui suoi passi, non credo però che riuscirà a rimediare ai danni che ha determinato con questa serie di scelte che sono state assolutamente improvvide. Noi siamo convinti che ciò che è accaduto a Roma segni un momento di difficoltà nel rapporto e nell'alleanza con la Lega. Ma le tante amministrazioni condivise, concede il leader nazionale, possono rappresentare un filo che tiene uniti i due partiti. La voglia di strappare però è forte. È troppo comodo fare l'alleanza quando hai bisogno dell'alleato e mandarlo a casa quando ti conviene. E a proposito di scontri, ormai col PDL tira davvero aria di rottura. Io spero che l'alleanza si rompa perché non abbiamo un gran feeling con la loro politica.